un'immagine fantastica perché questi 7 premiati sono stati selezionati da una trentina di concorrenti di valore, da una commissione di 11 giurati di alta personalità e rappresentano 5 settori portanti, dalla cultura all'impresa, allo sport, al volontariato, eccetera, che è uno spaccato fantastico di che cosa dispone il Nord-Est di grandi personaggi, di grandi iniziative. E siamo orgogliosi col premio di presentarne ogni anno 7. Abbiamo delle grandi difficoltà perché la quantità di meritevoli varierebbe tra le centinaia e 200 persone da premiare, ma è difficile. Quindi io sono orgoglioso di rappresentare questa associazione e spero che i giovani imparino da questi grandi maestri, perché veramente sono dei maestri di vita, di passione, di cultura, grandi personaggi. Il Nord-Est è stata la regione di maggior successo in questo dopoguerra. Ci è stata consegnata dall'Unità d'Italia come un'area povera, era il sud del nord, un'area che faceva fatica ad andare avanti, molto conservatrice, molto influenzata dalla Chiesa Cattolica. Poi miracolosamente è stata l'area della genialità. L'ho detto molte volte nei miei interventi, una sorta di California italiana. Qui sembrava che le pepite d'oro si raccogliessero sugli alberi, che si trovavano i tesori per terra, ed è stata un'area di invenzione, di innovazione davvero clamorosa. Come tale è ovvio che quando poi arrivano le crisi queste aree sono quelle che ne risentono di più, nel senso che regioni pigre, arretrate, dove il lavoro c'è e non c'è, ma più non c'è che c'è. Queste regioni, se sono momenti di opulenza o momenti di crisi, certo se la passano peggio quando c'è la crisi, ma più o meno è sempre la solita minestra. Invece qua a nord-est è stato quello che è accaduto un autentico shock. Però, come ha dimostrato una volta dopo la Seconda Guerra Mondiale, io sono sicuro che il riscatto partirà da qua. Per me è un onore perché comunque è un premio nella zona in cui sono nato, dove sono cresciuto soprattutto, quindi per me, vivendo all'estero da più di 10 anni, sicuramente mi permette di essere sempre legato alla mia terra e diciamo, portare all'estero quello che la mia terra mi ha dato fino ad oggi. Quindi ricevere un premio come questo sicuramente per me è veramente un piacere, per noi, parlo anche penso per mio fratello, è un onore perché insomma, siamo contenti che il lavoro che abbiamo fatto fino ad oggi sia riconosciuto e soprattutto che insomma, speriamo anche in un futuro di ridare qualcosa a questa terra che ci ha dato molto fino ad oggi, quindi non ci dimentichiamo dove veniamo e soprattutto grazie anche a questi premi possiamo continuare a sviluppare quello che è il nord-est o comunque il Veneto in giro per il mondo. Grazie. Secondo me il nord-est è super aperto all'innovazione perché è un territorio super frizzante dove c'è tantissima attenzione a quello che sta succedendo fuori, per cui come ha sempre fatto, innovando su tantissimi fronti, è aperto anche in questo momento a guardarsi attorno su queste cose che stanno accadendo anche nel nostro mondo. Noi se siamo diventati una struttura abbastanza importante nel nostro mondo è dovuto principalmente al fatto che ci troviamo qui, dove c'è una cultura di impresa molto forte e dove c'è una grandissima attenzione a quello che succede nei mercati, quindi un'apertura abbastanza naturale verso il fare le cose.